Nel 1969 Douglas Hubler, un artista concettuale statunitense, scrisse che il mondo era già pieno di oggetti, più o meno interessanti, e che non era suo interesse aggiungerne di nuovi. Questa astrazione sta alla base di quello che chiameremo oggi riconfigurazione. La riconfigurazione può consistere ad esempio nel selezionare un insieme di elementi già esistenti e riprogrammarli in una nuova narrazione, oppure consiste nel selezionare un oggetto o un fenomeno esistente e riconfigurarlo, riposizionarlo, ovvero cambiarne il significato o il contesto. Oggi vi racconterò 6 processi legati alla riconfigurazione: la preparazione, la ripetizione, il remix o mashup, la ripetizione, la serie e la ripetizione. Chances are you've heard of the term appropriation, and you know that visual artists are often said to appropriate one another's work. But what exactly does this mean? By definition, the word appropriation refers to the use of pre-existing objects or images with little or no transformation applied to them. Essentially, appropriation could be synonymous with borrowing or even stealing. Let's travel back in time to the 1930s. One photographer, Walker Evans, drove to Hale County, Alabama to take photographs of the Burroughs family. Evans directed his models in a way that highlighted just how bleak their situation was. He ended up with an entire series of photos, which were soon made very famous. Fast forward to 1981, when a young artist by the name of Sherry Levine began literally re-photographing Evans' photographs. In fact, she re-photographed images straight out of an exhibition catalog documenting Evans' show some 45 years earlier. La ripetizione in arte contemporanea è un processo che consiste nel prendere un oggetto, un movimento, un segno, un suono e ripeterlo. Ciò che può caratterizzare la ripetizione è come questa ripetizione venga allestita, pensata o disposta. Ad esempio, esiste un lavoro di Clairefontaine che è composto da una serie di copie del libro Differenza e ripetizione di Gilles Deleuze, ripetute e messe una a fianco all'altra. Vexations, invece, è un componimento musicale di Erik Satie ed è conosciuto come il brano più lungo della storia della musica. Questo è composto da 152 note scritte su 5 pentagrammi e ripetute per 840 volte. Il remix o mashup consiste invece nel prendere un gruppo di elementi esistenti e appartenenti a un simile gruppo e ricombinarli in una nuova narrazione. Si pensi a Christian Marclay, che crea una storia riutilizzando esclusivamente estratti di film in cui gli attori rispondono al telefono. Oppure Omer Fast, che crea un video monologo ricombinando le singole parole prese da telegiornalisti statunitensi dopo la caduta delle Torri Gemelle. O ancora con Archangel, che realizza una cover del Quinto Capriccio di Paganini riutilizzando tutorial video su come suonare la chitarra scaricati da YouTube. La ripetizione in arte contemporanea è un processo che consiste nel prendere un oggetto, un movimento, un segno, un suono e ripeterlo. Ciò che può caratterizzare la ripetizione è come questa ripetizione venga allestita, pensata o disposta. Ad esempio, esiste un lavoro di Clairefontaine che è composto da una serie di copie del libro Differenza e ripetizione di Gilles Deleuze, ripetute e messe una a fianco all'altra. Vexations, invece, è un componimento musicale di Erik Satie ed è conosciuto come il brano più lungo della storia della musica. Questo è composto da 152 note scritte su 5 pentagrammi e ripetute per 840 volte. La serie altro non è che una ripetizione con delle piccole variazioni. Pensiamo a Work Number 189 di Martin Creed, in cui 39 metronomi sono disposti in linea. I metronomi sono sì identici, ma ciascuno va a una velocità differente. La serie la possiamo pensare come una ripetizione, ma con delle variazioni. Un esempio calzante è Work Number 189 di Martin Creed, che si compone di 39 metronomi, tutti uguali tra loro, ma con ciascun metronomo che va a una velocità differente. Lo stesso oggetto ripetuto, ma con una variazione al suo interno.
La serie non è altro che una ripetizione con delle variazioni. Si pensi a Lavoro numero 189 di Martin Craig. È un'opera che consiste di 39 metronomi, tutti disposti in linea e tutti identici, se non per una piccola differenza. Ciascun metronomo, infatti, va a una velocità differente. La ripetizione in arte contemporanea è un processo che consiste nel prendere un oggetto, un movimento, un segno, un suono e ripeterlo. Ciò che può caratterizzare la ripetizione è come questa ripetizione venga allestita, pensata o disposta. Ad esempio, esiste un lavoro di Clairefontaine che è composto da una serie di copie del libro Differenza e ripetizione di Gilles Deleuze, ripetute e messe una a fianco all'altra. Vexations, invece, è un componimento musicale di Erik Satie ed è conosciuto come il brano più lungo della storia della musica. Questo è composto da 152 note scritte su 5 pentagrammi e ripetute per 840 volte.